Oh, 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 oh Ehi! E scale E chi sei tu? Bello, io sono il guerriero dragone Tu? Lui è un panda, sei un panda Che intendi fare, trippone? Sederti su di me? Non tentarmi? No, intendo usare questa La vuoi? Vieni a prenderla Finalmente La pergamena è mia! No, intendo usare questa Lampo Non, intendo usare questa La pergamena gli ha dato potere No, intendo usare questa Il potere della pergamena del drago è mio Non c'è niente Tranquillo, neanche io ce l'ho arrivato subito Cosa? Non esiste un ingrediente segreto Sei solo tu, non c'è niente, non c'è niente No, non c'è niente No, non c'è niente No, non c'è niente Non c'è niente, non c'è niente Non c'è niente, non c'è niente Tu sei solo un grosso lardoso panda Non sono un grosso lardoso panda Sono il grosso lardoso panda La presa del dito Buxi Oh, conosci questa presa? Stai bleffando Stai bleffando Shifu non te l'hai segnata? No L'ho immaginata Skadush Guardate Il guerriero dragone Stai bleffando